Grazie Raffa, stai a prendere la roba Tiene la roba E stai a prendere un escudo Aula Come è Che la mia roba Conviate a Roma Aula Alla D'acqua si venisse Grazie Con me lo sceglie la lica Come lo sceglie la lica Come lo sceglie la lica Oh, guarda Dio! Ma c'è un minore n di merda? C'è un minore n di merda! Ecco appunto, quindi... Non te ne approfittate! Non è che me so! Tu qui non ti metti! Non lo devi entrare! Ti costa in botte! Vai, non ci disposto, vai! Matteo, chiami carabine! Ma che cazzo fa? Oh, questo no! Non ci sono! Non ci sono! Non ci sono! Non ci sono! Via, chi? Prima, non ti amo! Via, via, via! Via, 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 via! Via, via! Via, via! Grazie, no, qualche da lista, via! Via! Gari, se cosa ha il miscrezzo e bella che bella scrittano! Qui mi rende la tavola? Ok! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.